per lasciarvi una canzone sempre di Nando che ritorna al patetico, al ricordo della Firenze, della sua infanzia forse. E anche qui si rifà a un canto che risale addirittura alla metà dell'Ottocento fiorentino, che lui di questo canto prende soltanto una frase melodica relativa a un personaggio che vende lupini, il lupinaio. Una volta si vedevano questi cartoccini per le strade, il ramaiolo, i lupini dentro, nel cartoccio di carta gialla o bianca, insomma, da involti, no? Ed ecco questo personaggio che domina questo schizzo, questo ritratto, questo paesaggio di una Firenze di una volta, la Firenze dei nonni. Ma come l'era bella un di Firenze, allorché i nonni gli erano bambini, col lume a gasse, con le diligenze, e Gigi il venditore di lupini, che se ne stava al canto della via e offriva a tutti la sua mercanzia. Son salati, son salati i miei lupini, son salati dalla dama. Lupinaio, chi mi chiama, chi mi vuole, chi mi vale, venga qua. A sera le coppiette innamorate compravan di lupini un misurino e per lungarne andavano beate a sospirare tra un bacio ed un lupino. E il lupinaio al canto della via offriva ancora la sua mercanzia. Son sonate l'undici e mezzo, s'avvicina mezzanotte. Lupinaio, buonanotte, fate presto ad acquistare. Anima viva intorno più si vede, a nanna sono andati i fiorentini e per lungarni tutti in marciapiede, le pien di bucce e bucce di lupini. Ma il lupinaio al canto della via gli ha terminata la sua mercanzia. L'è finito, buonanotte. Buonanotte, sono stanco. Al lupinaio, sono stanco, vado a casa a riposare. Ma come l'era bella un dì, Firenze.